la poesia della salva di Gomme. Adesso provo senza microfono. Eventualmente non capisco niente. Devo fare che non ci sia problemi. No. Meglio senza. Basta che parla forte. I colori lucidi si intersecano tra squadri angoscianti, gridare. Sofferenza e rivoluzione dell'esistenza che malamente provano ad offuscare la poesia, che nella realtà in essi si cela. Ma l'essere viscerale, turbamenti mescolati in esercito impeto a rincorrere una metamorfosi e ad inseguire l'anima smarrita nell'inquieto vivere urlato, scongiura aiuto, è quasi un latrato di animali feroci, con occhi dilatati e ansiosi, espressioni potenti di un pennello irritato, che colpisce la tela con energie impaziente, disperazione imposta, cresciuta a dismisura, in un vivo, ignaro della vita, che vorrebbe la vita, la incontra, la perde, e non è più vita, è solo colore sbattuto e sprezzato, una risposta violenta, selvaggia, disperata, esasperata. E anch'essa esperienza di vita. Ma il tormento che squarcia l'anima muta in speranza, la generosità innata annuncia la fede e il dolore è amore, cristalli che ascendono a donare la luce, è astrattismo. Grazie. Vedo subito la parola.